Carissimi amici e carissime amiche, questa puntata segue quella precedente, nella quale ho cantato quella canzone vincitrice del Festival di Sanremo del 1964 di Gigliola Cinquetti, intitolata Nono l'età. La canzone vincitrice di Sanremo di 55 anni fa è Gigliola Cinquetti, quindi, quando vinse a quel Festival di Sanremo, era giovanissima, era giovanissima. Ora, tanto per infrescare la memoria, la mia trasmissione è intitolata così per associazioni di idea con la sua popera spagnola sul canale 5 e dall'estate scorsa sul canale 4. Prima di passare alla musca voglio dire questo. Stasera, come ospiti, ci saranno Antonello Venditti, Alessandro Amoroso e tanti altri ospiti. Antonello Venditti non ha mai partecipato al Festival di Sanremo come campioni o bicchia, mai, non ha mai partecipato, ma stasera Antonello Venditti va a Sanremo come ospiti. Domani, so che domani, come ospiti, ci sarà Luciano Legabù. Ora, musica e, perdonatemi tanto, le chiacchiere. Ora vuoi cantare un brano di Sanremo di 27 anni fa, quando io ero di maturità scientifica. Questa canzone la vorrei dedicare a Mitri e Mitri la dedica a Isabella. Non dedico musica ad animali perché mi fa veramente schifo. Ora, musica e buon divertimento. Buon momento di pazienza. Marino è la sua carosella, sono inseparabile ormai. Sorrida, avanza con le braccia, te lo trovi indietro e non lo fai. Marino è il caso compleanno, avrà trenta candele. Marino che da dopo un anno sei innamorato di Adele. Adele che lo va a trovare, che lo fa appena può. Lota contro il mal di testa, forse addormenta sul metro. Adele si sta laureando in psicologia. L'amore che l'ha consumando come una malattia. L'amore va oltre i giorni che vivranno, le scelte che faranno. L'amore va oltre il buio che non sai, la luce che non hai. Conosco poca gente al mondo, che si accetta e per com'è. La maggior parte si nasconde, si mette dalle maschere. Marino con la mente in corsa, il sogno che fa. Adele che con la sua forza, sempre vicino avrà. L'amore va oltre i muri che non passi, le porte chiuse faccia. L'amore va oltre il prezzo che vi dai, l'età che più non hai. L'amore va oltre il prezzo che vi dai, l'amore va oltre il prezzo che vi dai, l'amore va oltre. Non faccio darmi che non sono posto, giocare più a pallone, che anche se potessi farlo. Comunque non sarai un campione, marino dice queste cose, scherzando con lei. L'amore non ti chiede soldi, nemmeno chi sei. L'amore va oltre, va dentro le persone, evade una prigione. L'amore sorprende, difende, l'immagine che hai, rispetta ciò che fai. Va oltre e va i giorni che vivranno, le scelte che faranno. L'amore va oltre il prezzo che vi dai, l'amore va oltre. L'amore va oltre il prezzo che vi dai, l'amore va oltre. Bene, ci aggiorneremo a stasera o tutt'al più a domani. Ago a tutti quanti voi, felicissimo pomeriggio e buon festival per questa sera. A tutti quanti voi. Un bacio dal vostro Mauro.